Due ingressi a testa a ogni finale. 3, 2, 1... Vigili vò tu e no tu ma li. Vigili vò tu ma li. Alleluia! Vigili vò tu, tu ma li. Ate giù looga in l'ingar aà di nà. Ate giù looga in l'ingar aà di nà. Chiun ooooh. Chiun ooooh. Chiun ooooh. Wow! Stai spingendo il campo a traccia, alla faccia, vibra, sta spingendo dalle 4, stessa! Riesporta! Rubio! Riesporta! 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 Riesporta!